Buon pomeriggio e ben ritrovati con l'informazione flash di New Sicilia. In apertura l'omicidio di un giovane originario di Messina, Christian Zoda, di 23 anni, morto mercoledì scorso dopo essere stato ferito a colpi di pistola davanti alla pizzeria del padre in una cittadina tedesca a sud di Stoccarda. Il giovane, ferito verso mezzogiorno, era stato portato in ospedale dove è morto nel pomeriggio. Dopo aver effettuato le indagini, la polizia tedesca ha fermato un uomo di 52 anni che conosceva la vittima con la pistola con cui avrebbe sparato a Zoda. Il delitto sarebbe collegato alla sparizione di un'altra italiana, Sandra Quarta, di 20 anni. Il cadavere della ragazza era stato trovato nel giardino del 52enne che ha sparato a Zoda. Siamo disperati, non pensavamo mai potesse accadere una cosa del genere. Mia figlia era una ragazza solare, gentile e molto generosa. Questo è quanto riferisce Anna Niosi, madre di Francesca Di Dio, 20 anni, la ragazza originaria di Montagnareale, in provincia di Messina, trovata morta con il fidanzato Nino Calabrò, di 25 anni, originario di Barcellona Pozzo Pigotto, ma residente a Milazzo, nella casa di lui in una contea della Gran Bretagna. Un giovane è stato già fermato dalla polizia e che ancora non parla di omicidio, anche se tutti gli elementi inducono a ritenere che la giovane coppia sia stata assassinata. Dopo Catania, Messina ed Enna, le verifiche del NAS hanno visto protagoniste le province di Palermo, Agrigento e Trapani, ispezionati 32 laboratori artigianali ed aziende del settore alimentare e in particolare dolciario, in cui sono state riscontrate irregolarità in 17 strutture. Nel mirino anche i titolari di 2 negozi di Palermo che sono stati segnalati e a cui sono stati sequestrati oltre 2000 articoli di fabbricazione cinese. Nell'ambito della comunità di alloggio per anziani sono state ispezionate 15 strutture ricettive, 3 delle quali sono state sanzionate e i titolari segnalati. E in chiusura una buona notizia per i catanesi con un reddito compreso tra i 6.401 euro e i 12.000, che avranno la possibilità di riduzione o azzeramento totale delle tariffe della Tari 2022. È quanto deciso ieri in sede di Consiglio Comunale all'unanimità dai 19 consiglieri. L'agevolazione sarà concessa previa verifica dei requisiti reddituali sulla base delle istanze che perverranno al Comune entro i termini e con le modalità stabilite. Ed è tutto per questa edizione, il prossimo appuntamento col TG Flash alle ore 18. Natale ad Acireale. Dall'8 dicembre all'8 gennaio nel centro storico mercatini, circuito dei presepi d'arte, la casa di Babbo Natale, la pista di pattinaggio sul ghiaccio, concerti musicali nelle chiese, laboratori, il trenino turistico natalizio, oltre a tante iniziative di solidarietà. Il 24 dicembre alle ore 20 Uzzukku, tradizionale accensione. L'amministrazione comunale augura buone feste.